L'Italia è questo paese che se ci passi col treno è così, è bellissimo, pieno di colline verdeggianti, di pianure, pieno di storia, città d'arte, tradizioni, letteratura, poesia, santi, navigatori, insomma, un paese pieno, no, dove però ecco a noi in sostanza, a noi di tutto questo, a noi ci piace solo mangiare. Passeggiavo, respiravo, la notte è serena, è tutto un tratto. Ormai ovunque c'è il traffico, io nel traffico ci sono nato e data la mia età ci sono anche cresciuto e ho 30 anni di esperienza nel traffico. E quando sono alla guida questi 30 anni che bene li sento e li faccio sentire, li peso e li faccio pesare al livello con pochi cavalli sotto al culo. Perché io, come un adulto maori, a fronte alle asprezze della foresta, io ogni giorno mi noto per dire che adesso sul muro tonto, con la moto, con la macchina, cioè lo faccio proprio con cognizione di causa, col valore dell'esperienza dell'asfalto. C'è una specie di esplosione di nervosismo, la temperatura è alta, il furore alle stelle, perché noi ci viviamo nel traffico, nel traffico si vive e ci si può anche morire. Cioè si può morire per incidente, ma si può morire anche percuotendosi tra automobilisti. Poi incrocio qualunque e puoi sentire dire, ah strunzo, adesso è una merda, ma io ti ammazzo. Cioè con quel maversativo che sarebbe, come a dire, sarebbe pure tutto regolamentato, i semato, l'incrocio e le terze di piedi, ma me ne sbatto proprio e se non mi fa passare, io ti ammasso. Che poi a Roma dicevo, io ti ammasso, che un po' ti ammazzo e un po' ti ammasso, che è comunque abbastanza violento di persone. Sono contento che tu sia salita un attimo, non lo avrei mai sperato. No, no, non fraintendermi, con una donna come te non lo farei mai. Cioè sì, sì, certo che lo farei, perché sei bella, non è, volevo, cioè non farei che, oddio che casino, iniziamo malissimo. Insomma, non siamo qui per questo, giusto? Ogni stella in cielo parla al mio cuore, ogni stella in cielo parla d'amore, ogni stella in cielo sarà la mia stella. Mezzanotte per amare, mezzanotte per sognare fantastica. Fantastica, fantastica, fantastica. Questa una che cadesse dal basso verso l'alto, il famoso scienziato che è, che non è, ci ha scoperto la legge della gravità, con una mela che cade, che poi, gli è cascata la banana, ma, gli è cascata la penda, non capito, gli è cascata la nonna della carrozzina, la lasciava lì, ah, però non riusciva a chiedere, gli è cascata quella mela, ta, la legge della gravità. Io, per la causa ecologica, volevo rendere pulito il motorino, mi servivano 300 mila lire, e lei c'ha creduto, mi credeva un visionario, uno che stava avanti coi tempi, che rispettava il pianeta, e me l'ha dato, queste 300 euro, ne venne fuori un motorino, ecco, lo senti, rumorosissimo, questo è un cartulacciaetto, ultra inquinato. Mamma, questo è il prezzo da pagare per pulire il pianeta, per salvare il pianeta. Ogni voce ascolto, no, sei tu, dove? Mi ha detto, cara Mosca, se hai un problema con la tua compagna, lo affronti, non guardi dall'altra parte, se quel politico ha sbagliato, lo sfondi Mosca, non è che l'accetti, perché tanto lui ha fatto così, non lasci correre, non lo perdoni, reagisci Mosca, ce la fai, ci provi, ci provi a cambiare questa abitudine. E la Mosca mi ha risposto, sì, mamma mi fai il favore, apri sta cazzo di finestra. Farà piacere un bel mazzo di rose, e anche il profumo che fa il celofano, a una birra fa gola di più, in questo giorno è piccicoso di cauccio, sono seduto in cima a un paracarro, e sto pensando agli affari miei, Tra una moto e l'altra c'è un silenzio, che descriverti non saprei, quanta strada le mie sandali. L'Italia, questo paese, è pieno di colline verdeggianti, di laghi, di montagne, è pieno di tradizioni, di cultura, arte, storia.